No ma non no! Ruta, noi! Nogi uccDB! Noi no, darai la mia ocparenza! Spondstoi! Stai ten sulle viniver! Stai ten sulle v kimse! Stai HP 3 Non è un tecnico se così non esiste. Non è un tecnico se così non esiste. Non è un tecnico se così non esiste. Non è un tecnico.